Eccoci, è la grande città di Serra Petroni. Fontanellina della Serra, l'acqua di qua arriva e di qua no. Allora andiamo sui dritti, la provinciale gira lì e noi andiamo dritti, non finisce più, tutta così, tutta dritta, così ci buttiamo a destra eh? Vado noi, non dare gli armi. Non finirà mai. Bloccato, ci riproviamo. Devo mettere a posto la convergenza. Una vita che veniamo qui con le moto, con le bici, con le macchine, mai sbagliato strada, oggi abbiamo sbagliato strada. Venuti da lì dobbiamo andare lì, siamo andati dritti di là, assuefatti dalla salita. Oggi c'è la tendenza a sbagliare strada. Cimitero! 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 venti gli suo cap Howeveranimativi Tempendo sprossa, ok bene, chiusa. Si va a fauna pretty 沒有. Richiamo dopo sono impegnato! Se chiude? è chiusa, si è chiusa tutta, che casino, molto wild aia buona donna, c'è la foresta aia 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 madonna che frustate ti danno aia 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 ma cazzo è una tortura ma che roba vaffanculo aia c'è un ramo senza spina aia 29 fa la sua sporca differenza vaffanculo va aia tratta aia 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 aia